E cosa ci siamo regalati per sto compleanno? Eh, non so, uno schianto? No, no, non porto malo. L'autoregalo della mancola? No, no, me lo siamo regalati. Bravo, un bel regalone. Bravo, bravo, bravo. Io ci sto dietro. Sì, dai, ci divertiamo. Io ti ricordo solo di non guardare giù perché sennò si vede la capoccia e basta. Guarda su e sorride. Sì, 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 sì. E poi se vedi aprire me preoccupati, se no no. Ok. Ci vediamo per l'aria. Grande. Dammi cinque. Sei venuto a bordo? È la parte facile. È la parte facile. Frullino là davanti gira, sì, guarda sì. Ciarco, morisci, viva! Viva, vai! e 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 eccolo qua la bella rosata l'erba bellissimo bellissimo guarda fantastico avevi ragione te l'ho detto che è un bel giochino questo è vivo è vivo wow un bel regalo di compleanno un bel regalo di compleanno mi mancherà bene il più bel compleanno guarda ti sei divertito come un matto? grande grande a o a no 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 Grazie per la visione!